Bella B e bella tutto l'alfabeto! Ok, ci sono. Ciao a tutti ragazzi! No, aspetta, rifà! Ciao a tutti ragazzi, vi auguro buon anno e felice anno nuovo! No, è la stessa cosa, cancella! Aspetta, no, aiutami a capire cosa dire. Così? Non aspetta, oh! Oddio! Quando volete! Pena di tutto ci sta! Dai, smettila di filmarmi così! No dai, fammi pensare così a bruciapelo no! È una strada, tu mi monti così! No no, non ce l'ho! Non ce l'ho, ci devo pensare un attimo! Allora... Vado? Buon anno! Molinari on the road! È stato un 2018 fantastico, race to Dubai, l'Open, ho vinto tantissimo ma soprattutto oggi ho fatto l'ultimo giro dell'anno con il super mega campionissimo internazionale. Auguri a tutti! Ci sta! Tanti auguri di buon anno! Per la faccia di fatto! Tanti auguri di buon anno, pieno di golf, prossimo anno, un anno pieno di golf e di bei video come quelli del 2018! Ci sta! Ho ciulato le pelle dalla parte! La smetti! Siete rimasti 10 minuti fuori lì con i miei cocco e cocco! Tantissimi auguri di buon anno! Andre, questa è andata bene! E ovviamente sarò il vincitore dello Swing Speed Gamble! Ci sta! Qua! Forse così! Prova, prova, prova! Bella G e buon anno a tutti! Cazzo! Tac! Prepararsi per un 2019 ricco di sorprese, buon anno e ci sta! Ci sta! Sì! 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 Sì!